Se un sindaco non fa le sue distinzioni non è un sindaco moderno, è un sindaco compiacente. Quindi sono cose che succedono, ma credo siano superabili e in tempi brevi. L'appello del mondo economico ai sindaci ribelli, dal Veneto orientale alla Riviera del Brenta, per ora sono 6. Quelli che hanno detto no alla città metropolitana, considerato un organismo antidemocratico e veneziocentrico. Scorzefo, Salta di Piave, Musile di Piave, Vigonovo, Cinto Caomaggiore, Meolo. Questa è una struttura che non è eletta dai cittadini e si troverà a decidere cose importantissime anche per il comune di Scorzè se rimanessimo dentro, e cioè il piano regolatorio, le reti infrastrutturali, la viabilità e la mobilità. Visione diametralmente opposta da chi pensa che la città metropolitana abbia un valore chiave in termini di spese. Fare una logica di risparmio che non è solo economico perché si vanno a azzerare dei comuni, ma quanto di alleggerire tutta quella che è la macchina burocratica. I 6 ribelli hanno già detto no, ma ci sono altre amministrazioni che hanno chiesto di rinviare la decisione. Una battaglia che non trova d'accordo chi prospetta nuovi sviluppi economici con la città metropolitana. Immaginiamo la massa esterna e gli imprenditori esterni che vedono in questa forte presenza territoriale ulteriori opportunità di investimento. E il mondo delle imprese ribatte già a chi parla di interessi solo a pannaggio delle aziende dell'industria. Il primo provvedimento da affrontare, secondo i protagonisti economici, riguarda la vita dei cittadini. Unificare le aziende che servono, che danno servizi in termini di acqua, di energia elettrica, alla gestione dei trasporti, quindi tutto quello che ogni giorno il cittadino utilizza.